Non capita tutti i giorni che il vescovo si prenda addormentato la notte del Natale. Per questo penso che sia stato anche raccolto e divulgato. Non poteva immaginare, Monsignor Pizziolo, che l'inconveniente capitatogli la vigilia di Natale potesse suscitare così tanto interesse. È stato lo stesso vescovo di Vittorio Veneto durante la messa di Natale in cattedrale a raccontare di una sveglia puntata male che non gli ha consentito di arrivare in tempo per celebrare la funzione della mezzanotte. È un fatto che non suscita scandalo, ma piuttosto, come poi è successo, ilarità e simpatia, dice Monsignor Pizziolo, spiegando perché ha voluto raccontarlo ai fedeli. Quindi mi pareva anche giusto così, condividere con la gente questo episodio che mi è capitato, rimettendomi anche all'indulgenza delle persone che sanno ben capire e sanno bene fare la differenza tra fatti voluti e fatti che capitano. La sua assenza alla messa della vigilia aveva suscitato molta preoccupazione nel parroco e tra i fedeli che hanno temuto il peggio. Ho immaginato davvero l'apprensione che questa assenza ha provocato. Ho provato anch'io, per esperienza personale, di essere chiamato magari in una canonica dove il prete non rispondeva e il timore era proprio quello di entrare e trovarlo colpito da un malore, addirittura da un infarto o addirittura morto. Quindi tutte queste ipotesi sono susseguite nella mente del parroco e di qualche altro parrocchiano. Ecco, grazie al cielo questo non è capitato. Quando sono venuti a cercarmi mi sono svegliato e presentato alla porta. In quel momento ho visto il loro sospiro di sollievo, racconta ancora il vescovo. E è stato anche bello il giorno dopo sentire la gente che diceva: beh, eravamo preoccupati, e proprio come ha detto lei, si nota l'affetto anche che la gente nutre per il vescovo. Un errore che può capitare a chiunque, ma Monsignor Pizziolo è intenzionato in futuro a trovare qualche soluzione alternativa. Bisognerà che trovi un modo più sicuro, oppure che trovi qualcuno che si assicuri che sia stato svegliato.